Amici devastati, ciao, bentornati sul mio canale ed ecco a voi S18. Prima di tutto, prima di cominciare, ringrazio Luigi di Yasi per avermi concesso questo splendido demo dell'S18. Sì, lo so, non è quello che ormai ci avete già in tanti, ma almeno è un bel molleggiato e mi sono fatto una bella idea di come va questo mezzo. Quindi non indugiamo oltre, sigla e poi vi racconto tutto. Ok ragazzi, avete tirato fuori dalla scatola il vostro bel S18 e si presenta più o meno così, spompo. Quindi insieme all'S18 troverete una bella pompetta e quindi preparatevi subito a lavorare, perché non è che vi arriva il monoruota e vi saltate in sella e partite, bisogna lavorare un attimino. Quindi adesso molto velocemente vi faccio vedere come preparare alla corsa il vostro mono wheel S18 Kingston. Quindi non fate caso alle mie ciabatte, mi raccomando, non fate caso alla ferita che qua è ancora un po' bruttina, quindi devo ancora fare i video da casa perché guidare mi viene ancora un po' difficile. Vi faccio subito vedere qua dietro che ci sono due valvoline, come potete vedere ci sono due valvoline rosse e con queste andiamo a gonfiare l'ammortizzatore. Ragazzi, togliamo le valvoline. Dopo che avete tolto le valvoline vi dovete sedere sopra. Come prima cosa andiamo a pompare, ecco, questa operazione fatela sempre stando seduti sopra, così evitate che poi non riuscite più a rimontare la valvolina, che rimane probabilmente un po' scomodo. Siamo a 1,5, ok, 1,8 sopra è a posto. Direi che per me 180-80 potrebbe andare bene. Vedete, avendo fatto questa operazione sempre stando seduto sul monoruota, adesso sarò libero di rimettergli comodamente i due tappini. Guardate che facile, che dice che è complicato? Bah, facile fatto, semplicissimo ragazzi. Riprende il molleggio e come potete vedere adesso sì, minchia, bello molle. Oltre a questa regolazione ragazzi c'è anche la possibilità di fare questo. Qua dietro la valvola rossa dove chiudi l'aria di sopra c'è una rotellina che se la giri da un lato o dall'altro irrigidisce o ammorbidisce l'ammortizzatore. Allora, questo splendido oggetto ha già ricevuto non poche critiche. Io non so perché secondo me è meraviglioso. Allora ragazzi, ricordiamoci che questo è il primissimo, vabbè, a pari merito con InMotion, monoruota ammortizzato, e già solo questo ragazzi, io so, è un passo avanti incredibile, perché io non so chi ha avuto la possibilità di provarlo si sarà già reso conto della differenza nella guida. Cioè con questo affare qua le buche, i salti, i dossi, le pietre, e non è più un problema, non ve ne dovete preoccupare, perché tanto ci pensa lui. Voi dovete stare un po' attenti sul chi va là come al solito, ma molto più blando. Quindi ragazzi, visto che questo monoruota ha ricevuto un sacco di critiche, adesso cominciamo parlando dei difetti. Come tutti gli altri monoruota, la maniglia Kingston secondo me aveva trovato la soluzione ottimale col 16X, il 18XL. La maniglia messa in diagonale era veramente comoda, questa qua invece è messa in orizzontale, quindi già il trasporto quando è tutta su non risulta così comodo.
già non è comodissimo a portarla, anche perché come potete vedere da davanti la mano non passa, bisogna infilarla da dietro, quindi tu dopo che l'hai infilata da dietro questo primo movimento sulla versione ufficiale è libero, sul demo era bloccato, probabilmente si sono lamentati e quindi l'hanno lasciato libero, quindi fino a qui il monoruota arriva libero. A questo punto se lo alzate lui non è bloccato ma gira agli 1 all'ora, quindi non ci sarà mai problemi, come vedete lui gira, ma gira sempre agli 1 all'ora, guarda, secondo me non è una cosa così stupida. Allora, la maniglia così non è una soluzione intelligente, ma nel male sono riusciti a trovare una soluzione molto ingegnosa, capito? È molto semplice la cosa, ma funziona, ragazzi, funziona per questo monoruota. Io lo so che non è la più comoda delle soluzioni, ma ragazzi avete visto è in Super Pro, cioè con la maniglia dietro che è libera, che si rompe solo a guardarla, e infatti si è già rotta. Questo più o meno non è la soluzione delle soluzioni, ma ci può stare a mio parere. Secondo pecca di questo monoruota, questi gancetti che vanno a supplire la mancanza dei magneti in effetti non sono la soluzione ottimale. Il terzo problema segnalato per questa nuovissima ruota futuristica è la scarsa batteria. In effetti è vero, la media dei monoruota che stanno uscendo adesso è molto più alta. Io l'M Super Pro a 1800 Wh, questo ne fa solo 1100 su un 18 è poco, farà 50 km ragazzi, ma nel complesso ragazzi fai 50 all'ora, hai sistemi di sicurezza Kingsong. Adam, mi rivolgo direttamente a te, so che hai avuto un problema di cut-off con questo monoruota, ma il Kingsong non è un Gotway, non devi salire sopra e buttarti in avanti come un assassino perché tanto lui ne ha finché vuoi. È un Kingsong e non va guidato così, va guidato in una maniera diversa, quindi basta che cambi l'approccio come ho cambiato io l'approccio dopo la prima caduta col 16X, e da lì in poi è sempre andato tutto liscio, e vediamo che andrà tutto liscio anche con questo monoruota, che secondo me è comunque sempre fichissimo, perché io credo che di lui ce ne faccia parecchia, vedete un po'. Ta-da! Che dite? A me sembra che illumini a giorno, poi qualcuno dice che non fa luce, è l'S18, giuro, è l'S18, guarda lì, l'S18 mi illumina a giorno casa, e mi illumina a giorno anche il mio Pirillo. Volevate un feedback? Paura! Figata, figatissima. Dicono che è una ruota da anziani e in effetti è molto indicata per un anziano con problemi di ginocchia, perché il movimento dell'oscillazione dell'ammortizzatore vi aiuta molto le ginocchia e le articolazioni. Questo è poco ma sicuro, quindi se siete anziani ve lo consiglio vivamente. Secondo me è ancora figo. Comunque, per carità, 2300 euro forse sono un po' esagerati, per carità i Gotway li paghi molto meno, ma tutto il discorso che c'è dietro di assistenza, importazione e quant'altro sui Gotway non c'è come c'è su questo mezzo, mi sono spiegato? Quindi ragazzi, che dire, secondo me questo mezzo è notevole, secondo me vabbè, forse ha qualche difettuccio, ma un po' come tutte le ruote. E quindi ragazzi, oggi non ve l'ho ancora detto, ve lo ripeto, ve lo ribadisco, mi raccomando, se non l'avete ancora fatto, siamo alla fine del video, quindi direi che ormai avete la possibilità di scegliere. Se vi è piaciuto lasciate un like, se non vi è piaciuto ciao, ci vediamo al prossimo video.
Bella, è stato un piacere, se non l'avete ancora fatto registratevi al canale Davastato EUC e volendo, non ve l'ho mai detto, ma potete anche seguirmi sia su Instagram che su Facebook e anche qualche volta su TikTok, che è un mondo un po' a sé, un po' strano. Bella raga, ciao, è stato un bel piacere presentarvi questo splendido mezzo S18 e da Davastato è tutto, ciao!